previsioni meteo di venerdì 23 settembre al nord prevale il sole tranne al nord est ma senza fenomeni associati al centro alternanza di nubie schiarite qualche pioggia sulla sardegna orientale soprattutto nel pomeriggio al sud precipitazioni sul catanese siracusano e il ragusano altrove sole e tempo stabile venti moderati da nord est mari mossi o molto mossi temperature stazionarie